Tu lo stai in ferimento un po' anni, lo stai animando Ah boh, non facciamo come muovere un bracca No, non ci sono di muovere Non so perché Mezzo ci sono nella casa Persino ancora a gioco Stavo nemmeno a te Sì sì, sto frost Questo da te? East L'ultimo nemico rimasto Azzolo sguardi e farti il gocuttile Frate Combattere ora Beh accadere Ce la è morta Yes Nooo Ditto agliu Ditto agliu Qualcuno ad? Quello è tutto udito Udito e istinto Istinto Ma chi è che non imparerà mai a dire Strecco